Il mio babbo gemetto, ma legname, povero, mi ha fatto di legno. Poi, non so perché, è venuta la fata e mi ha fatto orientare i bambini, però mi ha detto. Saprai far felice il povero gemetto. Lui desiderava tanto il bambino. Al ladro! Al ladro! Ho perso la strada, ho paura. Che mi dice dov'è la casa del mio babbo? Se non stai buono e non obbedisci, io ti faccio tornare il buracchino. Mi sa come staranno in pensiero i tuoi genitori. Tanto la mia mamma non chielo e il mio babbo non so dov'è. Voglio salvare il mio babbo!